Quindi, eccomi qui, a versare il mio cuore a degli sconosciuti su internet perché, onestamente, non so a chi altro rivolgermi. Questa non è una storia inventata, è la mia vita, ed è un maledetto incubo, mia moglie. La donna che pensavo fosse perfetta, mi ha tradito. Ma questa non è nemmeno la parte peggiore. Non ha tradito solo un ragazzo a caso, è andata a letto non con uno, ma con due dei miei più cari amici. Sì, avete sentito bene. Due dei miei amici si sono scopati mia moglie. E ora sono seduto qui, cercando ancora di capire come diavolo sia successo tutto questo. Mi chiamo Mark, e sono uno sviluppatore di software. Non sono un pezzo grosso, ma solo un ragazzo normale che si sempre trovato più a suo agio dietro uno schermo che sotto i riflettori. Il mio lavoro è piuttosto semplice, codificare, eseguire il debug e assicurarmi che il software funzioni correttamente. Non è affascinante, ma soddisfacente a modo suo. Il tipo di lavoro in cui si sa esattamente cosa aspettarsi, e forse per questo che ho continuato a lavorarci così a lungo. Laura, mia moglie, o almeno Laura, era l'unica persona che faceva sembrare tutto giusto nella mia vita. Quando ci siamo conosciuti all'università, non potevo credere alla mia fortuna. Lei studiava letteratura, e aveva un modo incredibile di parlare che mi faceva sentire il ragazzo più interessante del mondo. Siamo entrati in sintonia fin dall'inizio. Mi sosteneva, mi tirava sempre su quando ero giù e non si mai lamentata delle ore di lavoro che passavo. Laura era la mia roccia, la persona su cui potevo contare in qualsiasi circostanza. Lavorava come redattrice freelance, ed era dannatamente brava. I suoi clienti la amavano perché aveva questa capacità di far brillare le loro parole. E poteva passare ore e ore immersa in un manoscritto, completamente assorbita. Mi piaceva questo di lei, il modo in cui poteva perdersi in un libro. Gli occhiali appollaiati sulla punta del naso. Una piccola piega che si formava tra le sopracciglia quando era profondamente concentrata. Era bella in un modo che non riguardava solo l'aspetto, ma l'intero pacchetto. La sua intelligenza, la sua gentilezza. Il modo in cui mi faceva sentire come se fosse l'unico uomo al mondo. Ma il fatto che Laura non era solo mia moglie, era anche la mia migliore amica. Mi incoraggiava a uscire con i miei amici, e non era mai gelosa. Anzi, era lei a suggerirci di invitarli più spesso. Cucinava cene fantastiche, e ci sedevamo tutti intorno al tavolo, ridendo, bevendo, parlando di tutto, dal lavoro agli stupidi ricordi del colleghe. Pensavo che avessimo tutto, una vita perfetta con amici perfetti, ma ero cieca. Ero così fottutamente cieca, era un'altra di quelle serate. C'erano due dei miei amici più cari, Tom e Brian, li conoscevo da anni. E ne avevamo passate di tutti i colori insieme. Dalle feste sfrenate al colleghe agili alti e bassi della vita adulta. La serata iniziò come sempre. Birra, battute, Laura che preparava qualcosa di delizioso in cucina. Tutto sembrava normale, ma ripensando ci c'erano piccole cose che avrebbero dovuto far scattare un campanello d'allarme. Forse era il modo in cui Laura rideva un po' troppo alle loro battute. O il modo in cui Tom e Brian continuavano a guardarsi quando pensavano che non stessi guardando. Non lo so. So solo che quando arrivai alla quarta o quinta birra, qualcosa non andava. Non riuscivo a scrollarmi di dosso questa strana sensazione, ma la ignoravo. Voglio dire, perché non avrei dovuto?
questi erano I miei migliori amici e questa era mia moglie. La persona di cui mi fidavo più di chiunque altro al mondo. Quella sera ho bevuto più del solito, più di quanto probabilmente avrei dovuto. Ricordo che Laura continuava a riempirmi il bicchiere. Dicendomi di rilassarmi, di divertirmi. E io lo feci, o almeno ci provai. Ma più bevevo, più il mio corpo si sentiva pesante. Come se stessi affondando nel divano. Mi girava la testa e cominciai a pensare che qualcosa non andasse bene. Come se qualcuno avesse messo qualcosa nel mio drink. Ma ormai era troppo tardi per fare qualcosa. Decisi di chiudere la serata. Mi avviai verso la camera da letto, lasciando Laura, Tom e Brian a finire il loro drink. Mentre mi sdraiavo, con la stanza che mi girava intorno. Non riuscivo a togliermi di dosso la fastidiosa sensazione. Che ci fosse qualcosa di molto, molto sbagliato. Ma le palpebre erano troppo pesanti e prima di rendermene conto. Ero svenuta. Non so quanto tempo sono stata fuori, ma mi sono svegliata con un suono. Che non mi apparteneva, un lamento. All'inizio pensai che stavo ancora sognando. Che forse stavo sentendo delle cose. Ma man mano che mi riprendevo, la realtà di ciò che stava accadendo cominciava a farsi strada. I gemiti erano reali e provenivano proprio da vicino a me. Il mio cuore batteva forte. La mia mente correva, mentre lottavo per aprire gli occhi. Mi sembrava che fossero incolati. Ma alla fine riuscì a farli aprire. Quello che ho visto. Non riesco ancora a crederci. Erano lì, Tom e Brian. Che scopavano mia moglie proprio nel nostro letto. All'inizio non riuscivo a muovermi. Non riuscivo a elaborare quello che stavo vedendo. Era come se il mio cervello fosse andato in cortocircuito. Ma poi la rabbia mi colpì. Una furia bianca che bruciava la nebbia della mia mente. Mi alzai di scatto ancora mezzo ubriaco. E la prima cosa che feci fu dare un pugno in faccia a Tom. Lui indietreggiò. Con il sangue che gli usciva dal naso. E io mi voltai verso Brian. Pronto a fare lo stesso con lui. Ma prima che potessi farlo, entrambi scesero dal letto, afferrando i loro vestiti e cercando di balbettare qualche patetica scusa. Fuori da casa mia, urlai loro contro con la voce roccia di rabbia. Non siete più miei amici. Non siete niente per me. Non hanno detto una parola. Uscirono di corsa dalla stanza. Lasciando Milly in piedi, tremante di rabbia. E poi c'era Laura, ancora seduta sul letto, che tirava sulle lenzuola, per coprirsi come se questo potesse in qualche modo far sparire tutto. Mark, per favore? Stai esagerando? Disse lei, con una voce fastidiosamente calma, come se fosse stata lei a cercare di risolvere la situazione. Era solo un po' di divertimento. Dicevi sempre che avrei dovuto divertirmi di più. Divertimento? Mi stai prendendo per il culo, Laura. Questo lo chiami divertimento? Ho urlato di rimando, con la voce che si spezzava per l'intensità della mia rabbia. Ho appena visto mia moglie e scoparsi dei miei migliori amici nel nostro letto. E tu pensi che sia divertente? Le sgranò gli occhi, come se fosse quello irragionevole. Oh, andiamo, Mark. Non essere così drammatico. Ultimamente sei stato così noioso. Sempre al lavoro.
sempre la stessa routine. Avevo bisogno di qualcosa di diverso. Di qualcosa di eccitante. Noioso? Pensi che si tratti di me che sono noioso? A questo punto, riuscivo a malapena a trattenermi. Hai corretto il mio drink. Con sostanze proibite, Laura. Hai corretto e hai fatto sesso. Con i miei amici mentre io ero svenuta. Nella stanza accanto. Come diavolo giustifici? Laura non si scompose nemmeno. Ti stai comportando come un bambino? Cresci, Mark, non è la fine del mondo. È solo sesso. Devi superare te stesso. Non potevo credere a quello che stavo sentendo. La donna che amavo. La donna che credevo di conoscere. Se ne stava lì, comportandosi come se non fosse nulla di grave. Come se fossi io quella sbagliata. Per essermi arrabbiata. Era come se si fosse trasformata in una persona completamente diversa. Che non riconoscevo. Esci, di Sinn Féin? Con voce bassa e pericolosa. Esci da questa casa. Non voglio vederti mai più. Laura si schernì. Come se stessi facendo una tragedia per niente. Bene. Se questo che vuoi. Disse. Schifolando fuori dal letto. E prendendo i suoi vestiti. Ma non venire a piangere da me. Quando ti accorgerai di aver ingigantito tutto. Usci dalla stanza. E io rimasi lì. Sbalordita. Con il mondo in front of me. In pochi minuti. La rabbia era ancora lì. A ribollire sotto la superficie. Ma ora c'era qualcosa altro. Qualcosa di ancora peggiore. Un dolore profondo. E lancinante nel petto. Come se qualcuno mi avesse strappato il cuore. E l'avesse calpestato. Sono passati alcuni giorni. Da quando ho baciato Laura. A letto con Tom e Brian. Ma onestamente mi sembra una vita. Il tempo è stato confuso. E riesco a malapena a ricordare cosa ho fatto ieri. Per non parlare di come ho superato gli ultimi giorni. So solo che non sono più sobria. Da quando è successo. Sono stato seduto nel mio appartamento. Circondato da bottiglie vuote. Cercando di bere via le immagini impresse nella mia mente. Ma non importa quanto bevo. Non mi lasciano. Il mio cuore si sente come se fosse stato strappato e calpestato. Non è solo il tradimento. Il fatto che le due persone di cui mi fidavo di più al mondo si sono rivelate solo bugiarde e traditrici. Non riesco a smettere di pensare a quella notte. O l'espressione di Laura. Quando ha cercato di cancellare tutto. Come se quello che ha fatto non avesse importanza. La cosa peggiore è che non riesco ancora a dare un senso a tutto questo. Come hanno fatto le cose? Ed andare così male? Come sono finito qui? Da solo? Affogato nell'alcol. Con la mia vita appesi intorno a me. Sapevo di dover fare qualcosa. Non potevo starmi qui a trogliolarmi nella mia infelicità per sempre. Ma ogni volta che cercavo di ricompormi, la rabbia e il dolore tornavano a galla. E io cercavo un altro drink per anestetizzare il tutto. Non era salutare, lo sapevo. Ma non mi importava. Niente sembrava avere più importanza
Dopo un eternità passata a crogiolarmi. Nella mia stessa infelicità. Decisi finalmente di fare una mossa. Presi il telefono e chiama il Laura. Mi tremavano le mani mentre componevo il suo numero. E riuscivo a malapena a mantenere la voce ferma. Quando mi rispose. Non c'era calore nella sua voce. Non c'era preoccupazione. Solo lo stesso freddo distacco. Che c'era stato la notte. In cui tutto era andato a rotoli. Dobbiamo parlare. Dissi, cercando di mantenere la voce calma. Foglio il divorzio. Ci fu una pausa all'altro capo del filo. E per un attimo pensai. Che forse avrebbe finalmente mostrato una sorta di rimorso. Ma quando parlo, le sue parole mi colpirono come uno schiaffo in faccia. Bene, disse lei con un tono gelido. Ma se vuoi divorziare, Mark, mi prenderò metà di tutto. La casa, l'auto, i tuoi risparmi. La metà di tutto. Sentivo la rabbia ribollire dentro di me. Come un vulcano pronto a eruttare. Ero stato preparato a molte cose. Ma non a questo. Il fatto che potessi ancora essere così. Dannatamente affida dopo tutto quello che aveva fatto. Era troppo. Dici sul serio, Laura? Mi alzai di scatto. Alzando la voce. Mi hai tradito con Dio delle mie migliori amici. E ora vuoi prenderti metà di tutto quello per cui ho lavorato. Pensi di meritartelo dopo quello che hai fatto. Non essere ingenuo, Mark. Rispose lei completamente indifferente. E così che funziona. Fai uscire? Bene. Ma non me ne andrò a mani vuote. Non ce la facevo più. La rabbia era troppa. Sai cosa? Fa fanciullo, Laura? Sputa in il telefono. Con le mani che mi tremavano per la rabbia. Vuoi prenderti tutto? Fai pure. Ma non pensare nemmeno per un secondo di uscirne pulita. Avrai quello che ti spetta. E con questo riattacca il telefono. Con il cuore che mi batteva nel petto. Avevo chiuso. Basta con lei. Basta con le bugie. Basta con tutto. Ma anche se la rabbia cominciò a svanire. Mi rimase la stessa sensazione di vuoto. Lo stesso vuoto incancrenito. Che mi divorava da quella sera. Avevo bisogno di fare qualcosa. Qualsiasi cosa. Per distrarmi da questo inferno. Fu allora che pensai a Tom e Brian. Per quanto volessi odiarli. Non riuscivo a smettere di pensare a quello che era successo. A come le cose fossero andate così male. Avevo bisogno di risposte. E di sentirle da loro. Faccia a faccia. Forse era stato un errore? Forse stavo solo cercando altro dolore? Ma non potevo farne a meno. Presi di nuovo il telefono. Scorrendo i contatti fino a trovare i loro numeri. Le mie dita si soffermarono per un attimo. Sullo schermo prima di digitare un messaggio. Con le mani ancora tremanti. Incontriamoci al bar. Se rispetti la nostra passata amicizia ti presenterai. Premetti invio. Con il cuore che mi batteva forte. Mentre fissavo lo schermo in attesa di una risposta. Non sapevo cosa mi aspettavo che dessero. O se si sarebbero fatti fifi. Ma sapevo che dovevo provarci. Era una cosa che non potevo lasciar perdere. Arrivò il giorno in cui dovetti finalmente affrontare Tom e Brian. Non so cosa mi aspettassi. Ma quando entra in quel bar.
La realtà mi colpì come una tonnellata di mattoni. Erano ghiali seduti a un tavolo d'angolo a sorseggiare il loro drink, come se non dormissero da giorni. Nel momento in cui mi avvicinai, potevi vederlo sui loro volti. Senso di colpa, vergogna e qualcosa altro. Qualcosa che non riuscivo a collocare. Sembrava quasi paura. Ma non mi importava. Non ero lì per metterli al loro agio. Si alzarono entrambi quando mi avvicinai. E per un attimo pensai che avrebbero cercato di abbracciarmi o qualcosa del genere. Ma mi tenia distanza. Devono averlo percepito. Perché si sono seduti goffamente, scambiandosi un'occhiata, come se non sapessero cosa fare. Mark, ci dispiace tanto. Iniziò Tom con la voce bassa e tremante. Noi non abbiamo mai voluto che accadesse tutto questo. È stato un errore, basta. Lo interrupì alzando la mano. Non volevo sentire le loro scuse. Non dobbiamo tutto. Non lo faremo. Non provate nemmeno a scusarvi. Non cambierà nulla. Si guardarono l'un l'altro con i volti pallidi. E per un attimo ci fu silenzio. Potevo vedere il senso di colpa che li devorava. Ma non mi faceva sentir meglio. Se mai mi faceva arrabbiare di più. Non so come diavolo siamo arrivati qui. Dissi, con voce dura. Mi fidavo di entrambi. Eravate i miei migliori amici. E mi avete pugnalato alle spalle? Come avete potuto farmi questo? Come hai potuto farlo con lei? Brian, che fino a quel momento era rimasto in silenzio. Finalmente parlò, con la voce appena superiore a un sussurro. Mark lei il accennato, sai? Più di una volta. Pensavamo che fosse solo uno scherzo. Che stesse scherzando. Ma non era così. Era seria. E noi non volevamo vederlo. Tom annui, abbassando lo sguardo sul suo drink. Sì, amico. Abbiamo cercato di ignorarlo. Ma quella sera era implacabile. Era come se fosse ossessionata. Come se dovesse averlo. E non potevamo resistere. Eravamo deboli. Mi dispiace, Mark. Dispiace a entrambi. Li fissai. Con la mente che correva. Una cosa era sapere che aveva tradito. Ma sentire che aveva insistito per farlo. Praticamente implorandoli di tradirmi. Era quasi troppo da elaborare. E poi, come se volesse affondare ancora di più il coltello nella piaga, Brian parlò di nuovo. Con voce incerta. Forse ha un problema, sai? Forse non riesce a resistere. E vuole sempre fare sesso. Non lo so, amico. E un casino. Non risposi subito. Il pensiero che Laura avesse qualche tipo di problema. Qualcosa che la costringeva a fare questo. Mi faceva girare le budella. In un modo che non riuscivo a descrivere. Una parte di me voleva crederci. Dare la colpa a qualcosa che era fuori dal suo controllo. Ma l'altra parte di me sapeva che era meglio così. Aveva fatto una scelta. Lo avevano fatto tutti? Feci un respiro profondo. Lasciando che le loro parole penetrassero. E poi mi alzai, spingendo la sedia indietro. Entrambi mi guardarono. I loro occhi imploravano qualcosa. Qualsiasi cosa. Ma io non avevo più nulla da dare. Non so se ha un problema. Dissi,
con voce fredda. E onestamente. Non mi interessa più. Quel che fatto. Ma chiariamo una cosa. Non voglio più vedere nessuno di voi più. Abbiamo chiuso. Qualunque amicizia ci fosse finita. Non dissero nulla? Rimasero seduti? Con la testa bassa. Mi voltai e uscì dal bar senza voltarmi. Quando entrai nell'aria della notte, una strana sensazione di fine mi assalì. Non era una conclusione. Neanche lontanamente. Ma era qualcosa. E in questo momento avrei accettato tutto quello che potevo ottenere. Sono passati alcuni giorni dall'incontro con Tom e Brian. E sinceramente sto ancora cercando di capire tutto. Continua a rivedere quella notte al bar. Cercando di dare un senso a tutto. Ma più ci penso. E più mi sembra un brutto sogno. Da cui non riesco a svegliarmi. Com'è possibile che le cose siano arrivate a questo punto? Come ha fatto la mia vita a trasformarsi in questo casino? Quello che continua a tormentarmi, però, non è solo il tradimento. È quello che ha detto Laura al telefono. Sul fatto di prendersi metà di tutto quello per cui ho lavorato. Il pensiero che se ne vada con metà delle mie proprietà. Metà dei miei risparmi. Dopo tutto quello che ha fatto mi fa ribollire il sangue. La cosa peggiore che potrebbe farlo davvero. La legge non si preoccupa dei dettagli. Dici avesse ragione o torto. Tutto ciò che vede il certificato di matrimonio. E la divisione dei beni. E questo che mi spaventa di più. Non posso permettere che accada. Non lo farò. Ho lavorato troppo duramente per consegnare metà della mia vita. A qualcuno che mi ha tradito nel modo peggiore possibile. Così ho deciso di prendere in mano la situazione. Ho contattato un avvocato e un detective. Non entrerò ancora nello specifico di ciò che mi hanno detto. Ma diciamo solo che mi hanno dato un consiglio. Che potrebbe cambiare tutto. Se tutto questo funziona come spero. Potrebbe esserci un modo per proteggere ciò che mio. E assicurarmi che Laura non ottenga nulla di più di ciò che merita. So di essere vago in questo momento e mi dispiace. Ma devo assicurarmi che tutto sia a posto prima di dire altro. Non si tratta solo di soldi. Si tratta di assicurarsi che non se ne vada pensando di aver vinto. Pensando di poter prendere tutto e lasciarmi senza niente. Se tutto va secondo I piani, ne scriverò presto. Ma fino ad allora, devo tenere le mie carte vicino al petto. Credo che quello che mi chiedo ora sia. Cosa fareste voi se fossi nei miei panni? Come gestireste questo pasticcio? Avrei bisogno di tutti I consigli possibili in questo momento. Perché ad essere sincera. Non sono ancora sicura di stare facendo le mosse giuste. So solo che non posso permetterle di prendersi tutto quello per cui ho lavorato. Non dopo quello che ha fatto. Grazie per aver letto. Eviterò informati su ciò che accadrà in seguito. Aggiornamento. Sono passati alcuni mesi da quando tutto precipitato. E finalmente sento che sto uscendo dall'altra parte. Non voglio mentire. Quei mesi sono stati tra I più difficili della mia vita. Ma alla fine ho fatto quello che dovevo fare. Tra me, Laura è finita. E lei se ne è andata senza nulla. Proprio così, niente. Sono riuscito a portare a termine il piano. E sono finalmente libero da lei. E dall'incubo in cui mi ha trascinato. Ecco come si è svolto il tutto. Dopo aver parlato con il mio avvocato e con il detective.
Sapevo che dovevo essere creativo se volevo proteggere ciò che era mio. El avvocato era stato chiaro. Senza una serie leva, Laura avrebbe potuto facilmente andarsi. Nei commentari tutto ciò che avevo speso per anni. Il pensiero che potesse vivere del mio duro lavoro. Dopo tutto quello che aveva fatto. Era insopportabile. Dovevo trovare un modo per assicurarmi che ciò non accadesse. E fu allora che mi venne un'idea. Dovevo cogliere Laura di nuovo in flagrante. Ma questa volta alle mie condizioni. Iniziai a pensare a chi potesse aiutarmi a qualcuno. Che potesse ribaltare la situazione a mio favore. Fu allora che decisi di assumere James. James non era un ragazzo qualunque. Era un professionista. Uno che sapeva esattamente come giocare. Era il tipo di uomo in grado di affascinare chiunque. Letteralmente. E sapevo che era perfetto per il lavoro. Il piano era semplice, almeno sulla carta. James si sarebbe imbattuto casualmente in Laura. Avrebbe iniziato una conversazione e avrebbe visto dove portava. L'idea era di creare una situazione in cui fosse Laura a fare la prima mossa, assicurandosi che fosse tutta opera sua. Se era così desiderosa di attenzioni, come sospettavo, non avrebbe potuto resistere. Ma ecco la parte più assurda. Non c'era nemmeno bisogno di organizzare un elaborato piano di seduzione. James non ha nemmeno dovuto provarci. Un giorno passò davanti a un caffè dove Laura era seduta con un'amica. E prima ancora che potesse avvicinarsi, lei lo notò. Fu quasi troppo facile. Gli si gettò praticamente addosso, sfoggiando quel suo sorriso. Che prima mi faceva sentire il ragazzo più fortunato del mondo. Ora, invece, mi dava la nausea. Laura inizia una conversazione con lui proprio lì nel bar. Era disinvolta, sicura di sé. Come se l'avesse già fatto un milione di volte. Si scambiarono I numeri e nel giro di pochi giorni. Lei stava già organizzando un incontro con lui. Non riuscivo a credere alla rapidità con cui era successo tutto. Ma allo stesso tempo non era sorpreso. Lei era così. Una persona che non poteva resistere al brivido di qualcosa di nuovo. Una persona che aveva bisogno di sentirsi desiderata a qualunque costo. Qualche giorno dopo si incontrarono di nuovo. E questa volta non fu solo per un caffè. James aveva organizzato un incontro in un appartamento privato. Che, a insaputa di Laura, era dotato di telecamere. L'edificio era vecchio, utilizzato per fare scopi. Ma le telecamere erano nuove, distrette e posizionate strategicamente. Per catturare tutto. Laura non ha nemmeno esitato. Nel momento in cui entrò, fu chiaro che aveva il controllo. O almeno pensava di averlo. Parlarono per un po', flirtando, ridendo. E poi una cosa tira l'altra. Non passò molto tempo prima che finissero a letto insieme. E ogni secondo fu ripreso dalla telecamera. Guardando il filmato in seguito, provai un misto di emozioni. Paura, disgusto. E uno strano senso di soddisfazione. Era la leva di cui avevo bisogno. La chiave per assicurarmi che non se ne andasse con tutto. Con il video in mano. Sapevo di avere ciò che mi serviva. Chiesi a Laura di incontrarci. Scegliendo un luogo neutro. Un parco tranquillo dove eravamo soliti andare. Quando iniziamo a frequentarci, pensavo che avrebbe attutito il colpo. Ma ripensandoci,
Ho capito che non dovevo preoccuparmi di questo. Laura non era la stessa persona di cui mi ero innamorato. E non si sarebbe lasciata influenzare dalla nostalgia. Quando è arrivata, potevo vedere il piacimento nei suoi occhi. Era sicura di sé? Forse anche un po' troppo. Probabilmente pensava che questa fosse solo una formalità. Che avrei ceduto. E le avrei dato tutto quello che voleva. Cominciò a parlare del divorzio. Di come avesse diritto alla metà di tutto. Di come avesse già parlato con il suo avvocato. E fosse pronta ad andare avanti. L'ho lasciata parlare. L'ho lasciata continuare a parlare di quello che mi avrebbe portato via. Poi, quando finalmente feci una pausa, tirai fuori il telefono e feci partire il video. Il cambiamento in lei fu immediato. Il suo volto passò in un attimo da compiaciuto. E sicuro disse appallido e terrorizzato. Osservò in silenzio. Con gli occhi spalancati e le manicelle tremavano. Per la prima volta dopo mesi, Laura era completamente accorto di parole. E fu allora che capì di averla in pugno. Pensi di prenderti la metà di tutto quello che possiedo. Che si con voce fredda e ferma. Cioè dice te ne andrai via con qualcosa? Ci pensi bene. Se non firmi tutto. Questo video andrà a tutti quelli che conosci. I suoi amici, la sua famiglia, i suoi colleghi, a tutti. Mi fisso. Con gli occhi spalancati dallo shock e dallo paura. Poi, senza preavviso, mi diede uno schiaffo sul viso. Bruciava, ma io non indietreggia. Rimasi lì, aspettando che dicesse qualcosa, qualsiasi cosa. Ma non lo fece. Si girò e se ne andò. Lasciandomi lì con il telefono ancora in mano. Per i 2 giorni successivi non ho sentito una parola da lei. Pensai che forse avrebbe cercato di reagire, che avrebbe tentato qualche contrattaccio. Ma invece mi chiamò. La sua voce era piatta, priva di emozioni, mentre accettava le mie condizioni. Sapeva di essere sconfitta. E non aveva intenzione di rischiare di perdere tutto. Per una battaglia che non poteva vincere. Ed è così che è finita. Laura non ha ottenuto nulla e io ho ottenuto tutto. Non finirò di essere orgoglioso di come è andata. Ma ho fatto quello che dovevo per proteggermi. Forse alcuni di voi penseranno che ho esagerato. Ma dopo tutto quello che ha fatto, non avevo intenzione di lasciarla andare via indenne. Quindi tutto è finita. Posso finalmente iniziare ad andare avanti con la mia vita. E, onestamente, è una bella sensazione. Cosa ne pensate? Avresti fatto lo stesso al mio posto? O pensate che abbia esagerato? Fatemi sapere. Sono curioso di sapere cosa avresti fatto voi. Aggiornamento. È passato un po' di tempo dall'ultima volta che ho scritto. E, onestamente, pensavo di aver chiuso con tutto questo. Pensavo di potermi finalmente lasciare tutto alle spalle. E andare avanti? Ma la vita ha un modo di trascinarti di nuovo nel passato. Non importa quanto cerchi di lasciartelo alle spalle. Di recente, ho scoperto che Laura, la mia ex moglie, si è fidanzata di nuovo. Non stavo cercando attivamente questa informazione. Mi è semplicemente capitata tra le mani. Un conoscente comune me ne ha parlato di sfuggita. E prima che me ne accorgessi avevo il nome del ragazzo. All'inizio non sapevo cosa fare con questa informazione.
una parte di mi voleva lasciar perdere? Lasciare la sua nuova vita fosse un problema suo. Ma più ci pensavo, più mi rodeva. Sapevo che tipo di persona era Laura. E non potevo, in tutta costanza, lasciare qualcun altro entrasse secamente nello stesso inferno da cui ero appena scappata. Esitai a lungo, combattendo se farmi coinvolgere o meno. Non è stata una decisione facile. Dopo tutto non spettava a me interferire nella relazione di qualcun altro. Ma continuavo a pensare a ciò che avrei voluto se fosse stata al suo posto. Avrei voluto che qualcuno mi avvertisse. Che mi desse la verità prima che fosse troppo tardi. La risposta era sì, avrei voluto sapere. Così ho trovato un modo per contattarlo. Chiamiamolo David. Non è stato difficile. I social media rendono facile rintracciare le persone. Al giorno d'oggi, io ho mandato un messaggio, qualcosa di semplice, chiedendo gli potevamo incontrarsi. Non sono entrato nei dettagli. Io solo detto che c'era qualcosa di importante che doveva sapere. Con mia grande sorpresa ha accettato. Ci incontramos in un piccolo caffè. Il tipo di posto dove la gente va a conversare tranquillamente. Capi che era curioso, forse anche un posto spettoso. Ma non disse molto mentre ci sedevamo. Potevo leggere gli e negli occhi però. Si stava chiedendo di cosa diavolo si trattasse. Non ho perso tempo. Gli raccontai tutto. Gli ho raccontato tutto. La relazione. Il tradimento. Quanto ho dovuto fare per proteggermi da Laura. Non indorai nulla. Non cercai di addolcire il colpo. Doveva sapere esattamente con chi aveva a che fare. Mentre parlavo, osservavo la sua espressione cambiare. All'inizio stava ascoltando. Recependo tutto. Ma man mano che mi addentravo nella storia, cominciava a impallidire. Quando ho finito, sembrava che fosse stato investito da un camion. Rimase seduto, fissando il suo caffè, senza dire una parola. So c'è molto da assimilare, disse infine, rompendo il silenzio. E mi dispiace di essere io a dirti tutto questo. Ma tu meriti di sapere la verità. David non rispose subito. Alzò lo sguardo su di me, con il volto svuotato di colore, e annui lentamente. Io non me lo aspettavo, disse a bassa voce. Non so cosa dire. Non devi dire nulla, risposi. Solo pensaci. Non voglio vedere nessun altro farsi male. Poi ci siamo separati e non l'ho più sentito. Non era sicura di cosa avrebbe fatto. Ma sapevo di aver fatto la cosa giusta dicendogli allo. Stava a lui decidere se credermi o meno. Qualche giorno dopo, tramite quella stessa conoscenza comune, scoprì che David aveva lasciato Laura. Aveva annullato il fidanzamento e tagliato completamente i ponti con lei. Non posso dire di essere stata sorpresa. Ma c'era una parte di me che provava uno strano senso di chiusura. Come se avessi finalmente messo a posto l'ultimo pezzo di questo puzzle incasinato. Quindi questo è quanto. Laura è uscita dalla mia vita per sempre. E ora è uscita anche da quella di David. Forse ora dovrà finalmente affrontare le conseguenze delle sue azioni. Avresti fatto la stessa cosa? O avrei dovuto lasciar perdere? Sono curioso di sentire i vostri pensieri.